Il piacere Ah è vero cazzo il pi... Vabbe, lo tolgo dopo C***o solo Se vuoi prendere la galleggiatta prende uno secondo me spagna Ancora la carpa ma non ci credo Ah no scusami Prendilo se vuoi galleggiante Simo Avevi ragione scusami Io continuo con questa qua perchè mi trovo bene Bella gara Elia All'anno prossimo sono ancora qua non preoccuparti Se vuoi prendere il galleggio prendilo Esimo 10 biglietti della lotteria Luca Minchia sono finite Puttana va questa? Che tonno della malora Per il guadino Sono lì diritti Simo? No no sto prendendo i tuoi netti io Non sbagliarli Simo Scusami caro Se ne sbagli sono quelle lì che ti fanno andare dietro Vai niente Vai niente Non sbagliare il gallego Ok, siamo Cazzo suono C'è un po' di merda Cazzo suono No, sì. Il diritto si vuole. Te l'ho detto di chiuderla con lo schifo lì, ma non so neanche perché l'apri. Cazzo, è un'altra carpa. Sono un tonno riomare. Eh? Quasi sono lì di rite, dai. E lì è magico. E ora lì, come gli sgombri. Ma prima lei l'avete presa a piombino, lì? Ma dai, era già sosta a me. Stai testa, ora tāpies. Grazie. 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 Grazie.